I poeti lavorano di notte, quando il tempo non urge su di loro, quando tace il rumore della folla e termina il linciaggio delle ore. I poeti lavorano nel buio, come falchi notturni o usignoli dal dolcissimo canto, e temono di offendere Dio. Ma i poeti nel loro silenzio fanno ben più rumore di una dorata cupola di stelle. Solo il poeta vede, perché sa che l'oro è nel suo pensiero che infinito vagheggia da che nacque. Non troverai infinito guardando negli anfratti, negli angoli nascosti delle cose, nello spazio che tutto contiene, ma è vuoto, sia esso l'immenso o la piccola cella, sempre vuoto resta di senso e di amore. E l'amore non è neppure nello scorrere del tempo. L'amore è l'eterno movimento del pensiero che dentro noi parla e canta. Il canto è il suo libero dirsi nel pensiero amante, tutto il resto mente. Ripete il limite dell'essere, la sua storia di dolore e di morte. Solo questo è vivente. Solo questo è essere poeta, trasformare la materia in oro. Ma l'infinito non è nella materia. L'infinito è nel suo pensare infinito. Il canto è il suo infinito e a volte non ha neppure parola. Vivente solo il libero dirsi nel pensiero amante. È questo il pensiero che ascolto e che in me parla. Il pensiero oltre. Thank you.
e parla soltanto in chi sa ascoltarlo nel suo amore amante. Il pensiero che vedo è scritto nei libri sacri degli antichi come nelle pieghe di un cuore solitario. È la lettera nuova che ancora non sa di sé e si ignora, ma nasce quasi dal nulla. Dal vuoto dell'assenza. Dal dolore di essere ancora sulla terra, nella fatica arata del giorno che non prende luce. Solo il poeta vede, perché sa questa fatica di essere limite oscuro che in sé porta infinito. E infinita luce è la voce del poeta che inizia a dire di sé come dell'altro. Perché la storia dell'amore si è sempre in due.